Benvenuto o benvenuta a questa parte dove vedremo l'alfabeto francese, le vocali, i consonanti e la pronuncia. Si dice in francese l'alphabet français, les voyelles, les consonnes et la prononciation. Istruzioni. Leggi con attenzione l'alfabeto francese e la pronuncia di ogni lettera. Presta particolare attenzione alle vocali e consonanti che a volte si pronunciano diversamente dall'italiano. Ripeti ad alta voce per migliorare la pronuncia. Usi gli esempi in italiano e francese per capire come si usano le lettere nelle parole. Prima, è molto importante ricordare che l'alfabeto francese ha 26 lettere. Cominciamo. Si dice A, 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 A. Esempio, ami. A, A, A. Esempio, ami, ami. Si tratta di amico in italiano. B, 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 B. Esempio, bo, bo, bo. B, B, come in barca in italiano. B, B. Esempio, bo, bo. Si tratta di bello in italiano. Se, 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 come in casa. Se, se, se. Esempio, sha, sha. Si tratta di gatto in italiano. De, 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 come in donna in italiano. De, de, come in donna in italiano. De, esempio, dîner, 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 dîner. Si tratta di cena in italiano. E, o, e, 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 muta o e chiuso. E, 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 come in elefante in italiano. Esempio, école, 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 école. Si tratta di scuola in italiano. F, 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 come in fiume in italiano. F, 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 F. Esempio, femme, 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 femme. Si tratta di donna in italiano. J, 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 J. Pensare a gatto in italiano. J, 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 J. Esempio, garçon,
garçon, garçon. Si tratta di ragazzo in italiano. Ash, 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 ash. Pensare a hotel in italiano. Ash, ash. Esempio, om, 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 om. Non si pronuncia ash. Non pronunciare ash in francese. Om, om, om. Si tratta di uomo in italiano. I, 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 come in isola in italiano. I, i, esempio, il, il, il. Si tratta di isola in italiano. Gi, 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 come in gioco. Gi, gi, esempio, jouer, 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 jouer. Si tratta di gioco in italiano. Ca, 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 ca. Esempio, koala, koala, koala. Si tratta di kiwi, kiwi in italiano. El, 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 el. Pensare al lago in italiano. El, pensare al lago in italiano. El, esempio, livre, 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 livre. Si tratta di libro, libro in italiano. M, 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 m. Pensare a mela in italiano. M, m, m. Esempio, maman, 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 maman. Si tratta di mamma, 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 mamma. N, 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 n. Pensare a nave in italiano. N, n, n. Esempio, ne, ne, ne. Si tratta di naso in italiano. O, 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 o chiuso, o aperto. O, pensare a orso. O, pensare a orso. Esempio, orange, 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 orange. Si tratta di arancia in italiano. P, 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 P. Pensare a pane in italiano. P, P. Pensare a pane. Esempio, Paris. Non si pronuncia il S. Paris, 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 Paris. Si tratta di Parigi. Q, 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 Q. Pensare a quadro. Q, Q. Esempio, K, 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 K. Si tratta di quarto, quarto. R, R, R. Si tratta del R gutturali. R, R, R. Pensare a ragna,
R, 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 R. Esempio, rouge, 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 rouge. Si tratta di rosso in italiano. S, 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 S. Pensare a sole. S, S. Esempio, soleil, soleil, soleil. Si tratta di sole in italiano. T, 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 T. Esempio, table, table, table. Si tratta di tavolo in italiano. U, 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 chiuso, labializzato. U, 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 pensare a uva. U, U, esempio, une, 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 une. Si tratta di una in italiano. V, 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 esempio, vin, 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 vin. Si tratta di vino in italiano. W, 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 W. Pensare a web. W, W, esempio, wagon. Si pronuncia wagon in francese. Wagon, wagon, wagon. Si tratta di vagone in italiano. X, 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 X. Pensare a taxi, taxi. X, X. Pensare a taxi in italiano. X, X. Esempio, six, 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 six. Si tratta di sei in italiano. Y, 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 Y. Pensare a yogurt. Pensare a yogurt in italiano. Y, Y. Esempio, Lyon, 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 Lyon. Si tratta di Lione, Lione, la città di Lione in Francia. Z, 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 Z. Pensare a zebra. Pensare a zebra in italiano. Z, Z, Z. Esempio, zero, zero, zero. Si tratta di zero in italiano. Le vocali. Le vocali, diciamo in francese le voyelles. Le vocali francesi sono questi. Il suono di E può essere muta o pronunciata diversamente a seconda della parola. Vediamoli. A, A, esempio, ami. A, ami. Si tratta di amico in italiano. E, o E, o E, esempio, école, école, école. Si tratta di scuola in italiano. I, esempio, il. Si tratta di isola, isola. O, esempio, orange,
orange, orange. Si tratta di arancia in italiano. U, U, U. Esempio, une, une, une. Si tratta di una in italiano. Y, Y. Esempio, lion, lion, lion. Si tratta di lione, una città in Francia. Le consonanti, parliamo in francese, le consonne. Le consonanti francesi spesso si pronunciano come in italiano, ma alcune, come la R, sono gutturali. Esempio, B, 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 B. Esempio, bo, bo, bo. Si tratta di bello in italiano. Que, o, se. Esempio, chat, chat, chat. Que, o, se, chat, chat. Si tratta di gatto, gatto in italiano. D, o de. Esempio, dîner, dîner. Si tratta di cena in italiano. G. Esempio, garçon, garçon, garçon. Si tratta di ragazzo in italiano. H, H. Esempio, homme, non si pronuncia H, homme, non si pronuncia H in francese. Homme. Si tratta di uomo. La H è muta in francese. Homme. Si tratta di uomo. Suggerimenti per la pronuncia. La R francese si pronuncia nella gola e diventa dalla R italiana. La R francese si pronuncia nella gola diversa dalla R italiana. La U francese è un suono labializzato molto diverso dalla U italiana. In francese abbiamo U, in italiana U. La E muta si sente spesso alla fine delle parole, ma non si pronuncia chiaramente. Così abbiamo visto l'alfabeto francese. Grazie tante per la vostra attenzione.